Musica La porta è vuota, il pallone viene recuperato da Kovic che solo trascina fuori Cavani, bella palla per lo scatto di Lavezzi che può entrare, in area di rigore Lavezzi in area, palla sul destro, Lavezzi Kovic in calcio all'angolo, le palle gol sono del Napoli Contraattacco delle Napoli, l'azione è trasformata in offensiva da Mangio Bel pallone per Gargano, l'apertura per Cavani che può entrare, in area di rigore Cavani, rete, Cavani, il Napoli in vantaggio Accelera Svensson, va in percussione, ne supera due Svensson, libidellario, la tende, Cannavaro, il sinistro di Svensson E questo è un gran tiro Zona a tiro, Gargano, scarica ancora su Amsic, il cross di prima Cavani, rete, rete, Cavani Luchic, cerca la testa di Avdic, buona la sponda E poi il tiro, De Santis, capolavoro, Aronica in calcio all'angolo Amsic, in verticale per lo scatto di Lavezzi che può scatenarsi in velocità Accelera Lavezzi, in area di rigore, Lavezzi, il pocio in area, Lavezzi Kovic in calcio all'angolo Grazie